Poi di improvviso venivo dal vento rapito E incominciavo a volare nel cielo infinito Penso che un sogno così non ritorni mai più Mi dipingevo le mani Poi di improvviso venivo dal vento rapito E incominciavo a volare nel cielo infinito Volare Cantare Nel dipinto di blu E volavo infelice in alto del sole Ancora più su Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù Una musica dolce suonava soltanto per me Volare Senti che un pochino di turbolenza c'è C'è senza varie deliche Poi quando ci saremo staggiati andiamo un po' più netti Con più velocità quindi c'è anche meno turbolenza Tutto bene? Sì sì Tu guarda fuori Guarda il panorama Senza muovere troppo la testa E' molto simile come sensazione alla barca Sì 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 Tu guarda molto Oggi c'è anche un'ottima ritimità Ma io continuo a sognare negli occhi tuoi belli Che sono blu come un cielo Tra punto di stelle Volare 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 Oh Cantare Oh Nel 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 questo qui adesso si chiama il segno, il nuovo bagnato in Mugliano e poi c'è l'ecco quindi questo qui si pratichiamo molto è che è complicato, si chiama poco che vuole l'autoposte abbiamo entrato in un po' di nascere si potrebbe applicare l'autoposte all'interno del fa nord, aria all'interno del centro campo grazie a tutti, grazie a tutti adesso siamo a 400 metri di quota la velocità è a 120 all'ora 400 stiamo salendo 1,2 metri a 70 stiamo salendo rinostrato con lo placco Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.